Una delle grandi eccellenze della Sicilia nel mondo è il gambero rosso di Mazara del Vallo. Il gambero rosso parte dal mare, da un lavoro che curate proprio voi. Certamente. Ce lo racconta questo lavoro? Questo è un lavoro che è stato sviluppato da una ventina di anni a venire qua e che i nostri capitani sono state brave ad andare a trovarlo nelle giuste fondale, questo gambero d'eccellenza. Questo ha dato vita a una nuova economia che comunque diciamo, la flotta di Mazara si è mantenuta con questa economia e si è andato sempre sviluppando e migliorando sempre nel tempo. Voi dove Noi andate? peschiamo in tutto il Mediterraneo, nei grandi fondali, dove i mari sono puliti, i gamberi rimangono con le sue forme organolettiche proprie, perché il pescato viene subito congelato a meno 40 e poi è confezionato e messo nelle stive. Al ritorno della battuta di pesca, che dura da 20 a 40 giorni, dipende pure alle condizioni meteo avverse o meno, viene sbarcato a un commerciante che lo compra al miglior offerente. Poi lui fa il suo compito, lo diventa proprio, mette il suo marchio e lo vende nei vari mercati finali.